Benvenuti a questa nuova puntata di Xmerd, figure e merd. Vediamo la nuova concorrente. Concorrente, prego. Salve, salve, prego. Si presenti, come si chiama? Io sono Tota. Il nome originale è Tota? No. E qual è il nome? Antonella. Antonella. Ah, scuso. Visto che è San Valentino, anche se non è che lei mi piace, io gli ho portato un bacio. Grazie, che speciale gentile. Grazie, prego. Non solo mangio? No, dopo, dopo, sono in servizio, devo lavorare. Salisco. Il cognome? Cognome, ah sì, misurelli. Misurelli. Quanti anni ha? 16. 16? Sì, sì. Va bene, cosa ci canta? Che vuoi essere cantata? Non lo so, canto una canzone che piace al mio popolo. Sì. Quale? Napoletani. La canzone è Fammi di provare di Gigi Finizio, che io... Ha molto a cuore. Che lei... Molto a cuore. Ah, molto a cuore. Sì, posso vedere? Prego, cara. Grazie. Ah, ho portato un flauto. Perché... Vedi, io lo suono. A volte, non sono triste. Lo suono dopo, che dici? Sì, lo suoniamo dopo. Vabbè, ci fatti per la canzone di Finizio. Prego. Sei sicura, non è per ferirti? Che dico, ti amo. Forse adesso farò spostarmi, ma io amo te. Ah, come faccio a non pensare? Dio che smania dentro me. Qui nell'aria, nei pensieri, tutto raffomiglia a te. Io ti giuro e ti giuro, che non ti vedrò mai più. Perché tu sarai sempre dentro me, in ogni asilo. Dentro me, sarà perché ti sento. Basta, basta, va benissimo. Non le piacita? No, va bene. Se vuoi canta un'altra. No, no, suoni il flauto, prego. Ah, sì. Perché di solito lo suono in playback. Ah, ah, si vede, infatti. Non funziona bene dal vivo. Va bene. Ha qualcosa anche da frizzi. Eh, lo faccio di mare gira, da GVT. Sì, lo sai, per questo la ringrazio. Ah, ma devo dire tu, siamo in amicizia. No, va bene, mi scusa allora. No, ma non ti scusare. No, non mi scuso, va bene. Canto un'altra canzona. Va bene, quale vuoi cantare? Che ieri. In inglese, lo sai, in inglese. Oh, è nilino. Come on, baby, let's move on fire. Sì. I want to thank you when you're staying. Dove ha studiato inglese? Ma perché si studia? Al British. Eh, che lei? Quindi, scusi. Vabbè, non fa niente, si vede che l'ha studiato, è molto preparata. Vabbè, le faremo sapere, ma, cioè, per questo programma, eh no. Eh no. Come no? No. Eh no, ci dispiace, non pianga, basta. Sto fare una tavola. Basta, noi siamo tre. Mi dispiace, se vuole i soldi che gli diamo, ma, no, mi dispiace. Sì, mi fatti fanno in vacanza. Arrivederci, basta. Non lo senti come parlo. Dio che smania dentro me. Annare. Signori, mi dispiace, ma... No, no. Sto facendo, sto cantando. Dagli studi di Cinecittà è tutto. Sto facendo pure il merda, Napoli. Arrivederci alla prossima. Ciao, Napoli.